I wish you an happy new year 2013 che sia un anno più bello dell'anno scorso 2013 speriamo sia più bello 2013 eccezionale anche perché ho visto Monti guardiano allo zoo tanti cari auguri di buon anno e felice e bevano a tutti basta? eh no auguro pure auguro pure i amici e un po' meno i nemici buono il 2013 che sia migliore di questo che è stato veramente pessimo un sorriso per l'anno nuovo e tanta tanta salute ciao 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 ciao